Buonasera, buonasera, ben ritrovati di nuovo in diretta al nostro Post TG approfondimento dopo il notiziario di Tele4 insieme al vice direttore Ferdinando Avarino. Ben trovato. Buonasera Gianluca e a tutti. Le notizie del giorno, partiamo magari dall'incendio alla scuola Caprin, tanta paura, per fortuna nessun ferito, però insomma il tetto della scuola media ha preso fuoco e questo ha ovviamente creato una condizione di super lavoro di tantissimi operatori, sia della sicurezza che dei sanitari, poi però per fortuna tutto bene. Certo è che se l'incendio fosse scoppiato in piena mattinata con tutti gli alunni a scuola, insomma sarebbe stato un bel problema. Senz'altro, ma ho anche capito dal comandante dei Vigili del Fuoco, perché ovviamente sono stati per noi minuti di grandissima apprensione, tutta Trieste, non è un segreto, ha visto quell'incendio perché quel denso fumo nero era visibile da grandi distanze, quindi anche noi eravamo pronti ad andare in edizione straordinaria. Per fortuna in relativamente poco si è risolto, e compresa la presenza di pochi alunni, ma abbiamo inteso da coloro che sono intervenuti in piena sicurezza. Ecco, quello è stato veramente un momento di grande preoccupazione, perché nel momento in cui sai, due informazioni essenziali, incendio e scuola, per quanto al pomeriggio eravamo tutti in forte preoccupazione, per quello ci siamo precipitati con una troupe lì a capire subito che cosa stesse accadendo. Il dato più importante di tutto ciò sta in due sfumature: la prima essenziale, che non ci siano feriti, la seconda che si riapre domani in piena sicurezza. Quindi questo è stato veramente un momento di grande apprensione, ma che si è risolto in poco, e per fortuna con il dato più importante, che non vi siano feriti. Assolutamente, questa è decisamente la cosa più importante. Volendo rimanere in realtà in qualche modo nel tema della sicurezza, oggi Marco Stabile ha raggiunto il sindaco di Trieste Roberto Di Piazza, tornando sulla questione largo barriera, quindi rapine, accoltellamenti, risse tra bande di stranieri che proprio in quella zona imperversano in particolare. Zone rosse le ha chiamate Di Piazza, sentirsi col prefetto per istituire insomma un presidio di sicurezza più efficace nelle zone calde, se così possiamo definirle, della città. È un tema decisamente attuale. È una precisa indicazione che arriva dal Ministero degli Interni, abbiamo letto su tutti i quotidiani in questi giorni, e la associo a un'altra cosa che ha detto a una conferenza stampa a cui eri presente tra l'altro tu, Gianluca, il questore di Trieste, cioè quella indicazione precisa data anche sul fronte della legalità, per cui non si può più tollerare atteggiamenti fuori dall'ordinario da coloro che ambiscono a vivere nel nostro paese. Quindi non è solo questo la sicurezza e il senso delle zone rosse, voglio intenderlo, ma di certo è il cuore di coloro che sperano e ambiscono a vivere nel nostro paese o di averne l'accoglienza, il rispetto della legalità. Sono parole pronunciate dal questore sabato scorso, e quindi le voglio legare a quelle che sono tutta una serie di episodi di criminalità e di microcriminalità nelle nostre città. Dicevo, una precisa indicazione del Ministero, quella di individuare nei capoluoghi, nelle città del nostro paese, quindi nel nostro nord-est, quelle che sono appunto le più difficili, quelle che vanno presidiate, quelle che devono rispettare particolari dettami, perché probabilmente negli ultimi tempi si sono trasformati in luoghi di forte insicurezza, di percezione di insicurezza da parte dei cittadini. È una buona notizia, la collego a quell'altra, come detto poco fa, e di ulteriore attenzione per la città di Trieste, perché purtroppo abbiamo visto negli ultimi tempi come sia peggiorata se non la classificazione degli eventi di sicurezza, ma di certo quella che è la percezione dei cittadini che non intendono più frequentare determinate zone. Questo è inaccettabile, voglio dire a caratteri cubitali per quello che può importare, ma non è possibile che vi siano delle zone franche e delle zone in cui i nostri cittadini non vogliono più recarsi, proprio per
perché si sentono minacciati. Questo deve finire il prima possibile. Noi ci dobbiamo riappropriare dei territori, delle spazi, delle zone, delle aree della nostra città che non in alcun modo devono essere appannaggio soltanto di chi ha cattive intenzioni. Assolutamente. Tornando a un altro tema, per così dire, evergreen della città di Trieste, questo lo è davvero, la cabinovia. Oggi tra l'altro, insomma, tornano all'attacco quelli del comitato, i rappresentanti del comitato Novo Via, criticando proprio la Leitner per aver paragonato la futura cabinovia di Trieste come la prima appunto del genere in Italia, paragonandola a quelle di tanti altri paesi in Europa e nel mondo, e rimarcano i Novo Via che non ci sarebbero appunto le condizioni anche atmosferiche, insomma, della città di Trieste per sostenere tutto quel passaggio di passeggeri, appunto turisti triestini nella cabinovia, nella struttura. Ecco, però si va avanti, di fatto il decreto è stato firmato, Salvini i 48 milioni li ha promessi e li ha garantiti, quindi insomma tutto fa presagire che si possa procedere. Sì, tra l'altro in un intreccio con la Padova, che ha scelto il tram, che è particolarmente curioso, perché appunto siccome lì i fondi PNRR arrivano di fatto è come fossero stati dirottati a Padova, mentre Trieste si prende i fondi ministeriali, là dove invece coloro che si oppongono al cabinovia vorrebbero invece inserire una linea tranviaria all'interno della città di Trieste. Al di là di questo intreccio di destini differenti, ti devo dire che questo dibattito andrà avanti. Insomma, questa settimana ne avremo di cose di cui parlare, perché c'è anche Aringa venerdì, perché c'è anche il tema di Barcola che vedo che rispunta con una certa insistenza. Vedo che appunto sul fronte della cabinovia i comitati non condividono l'unicità o la definizione di cabinovia urbana voluta da Leitner, il primo esempio di trasporto urbano, perché ritengono insista appunto sul bosco del Bovedo e non sia un trasporto urbano ma forse più turistico. Insomma, questo dibattito abbiamo visto che andrà avanti, però si è aggiunto un tassello essenziale, che è quello delle tanto vituperate dichiarazioni di Matteo Salvini, che però hanno avuto un seguito, cioè quello del finanziamento davvero da parte del Ministero che il leader della Lega segue. Insomma, ne parleremo venerdì, così come di molte altre cose. Oggi ti devo dire che dopo aver affrontato e molto il dibattito sul terzo mandato anche in Friuli Venezia Giulia, dove sarebbero pronti allo strappo i leghisti, qui la Lega in Veneto è davvero pronta allo strappo, lo dice con una certa nettezza, cioè pronti ad andare anche senza Fratelli d'Italia. Che lo dicesse Luca Zaia non ce lo aspettavamo, e oggi in conferenza stampa il presidente del Veneto è stato durissimo. Fino a pochi minuti fa era l'apertura dei quotidiani online nazionali, perché quando Luca Zaia dice che è stucchevole o particolarmente curioso che persone che sono state sfamate da 30 anni in Parlamento si oppongano al terzo mandato di chi è direttamente eletto dai cittadini, insomma è una dichiarazione molto forte da parte del governatore Zaia, che fa seguito di pochi giorni a quelle del governatore della Campania De Luca, che non solo ce l'ha col governo ma anche con il suo partito in quel caso. E poi dire che Fratelli d'Italia, il Veneto spetta Fratelli d'Italia, dice Luca Zaia, e qui apre una frattura fortissima con il partito di Giorgia Meloni, è come dire che tutto quello che abbiamo fatto insieme fin qui non ha valore, e allora le strade si dividono. Quello che ho cercato di spiegare in questi giorni anche nelle nostre trasmissioni è che questa tensione fortissima c'è veramente, e il Friuli Venezia Giulia la vive di riflesso in merito a quello che accade appunto nel vicino Veneto, però come vedete sta travolgendo le due regioni, e quindi sul fronte politico la tensione è davvero alle stelle.
Abbiamo giusto 2 minuti, Ferdinando, per un'ultima battuta, visto che prima l'hai citata. A questo punto Barcola, si gioca una partita importante su tutto il lungomare, le idee ci sono, le ha dette il sindaco di Piazza, ne abbiamo parlato anche con Fabio Scocimarro, le nuove insenature, l'allargamento della carreggiata, i parcheggi, insomma il futuro della riviera barcolana, tanto cara ai triestini. Tu come lo vedi, Ferdinando, il futuro di una zona che peraltro conosci benissimo? Non sono un grande fan dell'allargamento della strada, però tutti noi conosciamo che cosa significa percorrere Viale Miramare nei periodi estivi in particolar modo, comunque di bella stagione, quindi significa stare paralizzati nel traffico. L'essenziale comunque sia è che la balneazione sia in piena sicurezza, cioè quindi anche gli attraversamenti, qualora appunto si dovesse pensare a un allargamento del manto stradale. Quello sicuramente su cui io insisto molto è preservare un topolino simbolo, ma superare anche quel tratto di storia della nostra città, e so che molti si opporranno a questo, non c'è alcun dubbio, ma di certo garantire ulteriori spazi liberi ai triestini per la balneazione pubblica è fondamentale, e diventa un ulteriore spazio anche dico anche non a sproposito, per i turisti, e quindi insomma ripensare insieme un progetto condiviso con i cittadini, che non saranno mai d'accordo perché proporrebbero 205.000 progetti differenti, e conosciamo bene l'approccio che abbiamo alle tematiche della città, però il più condiviso possibile lo spazio che è pubblico sarebbe un'ottima idea. Lì bisogna fare qualcosa, secondo me, e farlo aumentando gli spazi per asciugamano, come veniva definito dallo stesso Scocimarro, a Barcola, credo che sia condiviso da tutti. Poi vedremo ovviamente come verrà declinata questa idea. E poi tutto il tema della gratuità anche, Ferdinando, ti ricordi quando intervistavamo le persone a Barcola che loro dicevano vogliamo continuare ad avere questa zona appunto libera, ecco. Libera sì, ma ci devono anche essere delle aree invece a pagamento, ma nell'aggiunta dei posti. Quindi il dato essenziale è in sicurezza, con posti asciugamano in più rispetto a quelli che adesso ci possono essere, con spazi per le biciclette di camminamento, insomma garantiti, e qualche presidio anche di stabilimenti, uno al massimo, no? Credo 2, può esserci, ma l'importante è che ci sia più spazio pubblico gratuito per i cittadini, e ho detto anche appunto ai turisti, insomma, mai in aggiunta. Grazie al nostro vice direttore Ferdinando Varino. Ferdinando, grazie, buona serata e ovviamente buon lavoro. Grazie, ci vediamo venerdì a Riga. Grazie anche a voi per averci seguito in questo approfondimento dopo il notiziario di Tele4. Io vi auguro una buona serata. Incendio sul tetto della palestra di ristrutturazione della scuola Caprina, allarme in tutta la periferia est, evacuata una classe di studenti e il personale scolastico. Un operaio colpito in testa da una trave metallica al giardino pubblico in via Giulia, indagine dei carabinieri in merito all'infortunio sul lavoro. Zone rosse in arrivo a Trieste, il sindaco di Piazza al lavoro col prefetto Signoriello per la misura antiviolenza dopo i recenti episodi anche in Largo Barriera. Parcheggio interrato davanti a Sticco e carreggiata di Viale Miramare più larghi, i dettagli del progetto di Barcola con sindaco e assessore Babuder. Trasferimento della scuola media Stuparic da strada di Rozzola al Molo Quarto per lavori, la protesta dei genitori troppo lontano da casa. A Muggia è allarme cinghiali, scatta l'ordinanza specifica del sindaco Polidori, divieto assoluto di alimentarli, altrimenti diventano stanziali. Le sfide di Brown e Fiordilino raccontate al Caffè dello Sport, il basket sogna la Coppa Italia, prima sfida con Trapani, mentre l'Unione c'è la salvezza da blindare.
Buonasera, buonasera e ben trovati a un nuovo appuntamento con il notiziario di Tele4. Un incendio divampato sul tetto della palestra della scuola Caprin ha messo in allarme questo pomeriggio l'intera periferia est della città. Evacuati i pochi studenti presenti nell'edificio e anche il personale scolastico. Fortunatamente non ci sono stati feriti o intossicati. Il servizio di Marco Stabile. Pomeriggio di grande preoccupazione nella periferia est della città per un incendio di vaste proporzioni che si è sprigionato dal tetto della palestra in ristrutturazione della scuola Caprin in salita di Zugnano. La densa colonna di fumo nero che si levava al cielo ha preoccupato un po' tutti i residenti in zona, una delle zone più popolose della città, mentre il preside decideva per l'immediata evacuazione dei pochi studenti e personale scolastico che alle ore 14 erano all'interno della struttura. Si è levato del fumo dal tetto nell'ala in ristrutturazione e comunque, visto l'orario, abbiamo fatto evacuare i pochi alunni presenti e il personale degli uffici di segreteria. Ho chiamato il 112 e per fortuna non si è fatto male a nessuno. Ecco, il tema è che si è vista la colonna di fumo da varie parti della città perché era molto alta, sì. Sembrava un pericolo molto importante. Esatto, sì, il fumo era intenso, nero e quindi faceva impressione. Penso che abbiano telefonato anche dei condomini qui circostanti perché comunque il 112 era già stato avvertito. Fortunatamente la situazione si è risolta in breve tempo, sono stati gli stessi operai della ditta Monticolo e Foti a usare gli estintori su queste porzioni di materiale isolante di polistirolo che avevano preso fuoco a seguito di una scintilla. Poi ovviamente la messa in sicurezza dei pompieri, dei vigili del fuoco, siamo con il comandante provinciale Maiolo che in brevissimo tempo hanno bonificato l'area. Sì, stiamo lavorando, stiamo rimuovendo il materiale che logicamente, come ha detto lei, materiale polistirolo, materiale plastico, lo stiamo rimuovendo, stiamo arrivando alla guaina in modo tale da essere sicuri, completamente sicuri che non ci sia nulla che covi. Quindi poi avete le termocamere per, accertarvi che non ci siano ulteriori focolai? Esattamente, faremo una verifica una volta rimosso anche con le termocamere e poi potremo dichiarare effettivamente sicura l'area. Da quello che ho capito con il preside, comunque domani si potrà entrare regolarmente a scuola? Sì, è stata evacuata per sicurezza durante l'intervento una sola classe che tra l'altro ha potuto anche riaccedere ai locali e come vedete la palazzina comunque è in una condizione di sicurezza, quindi domani procederà tutto regolarmente. Un operaio ventenne di origini albanesi è stato colpito da una trave metallica in testa. L'incidente sul lavoro è avvenuto nel giardino pubblico Muzio de Tommasini di via Giulia, nel centro di Trieste. L'uomo, ritrovato in stato confusionale dai sanitari di ambulanza automedica giunte sul posto in pochi minuti, è stato ricoverato d'urgenza all'ospedale di Cattinara per un trauma cranico. Sulla dinamica del fatto indagano i carabinieri. Le prossime immagini invece ci portano in via Orlandini, un accoltellamento fra le mura di casa durante una lite per motivi di gelosia e quanto accaduto questa mattina appunto alle 9 in un appartamento di via Orlandini nel rione di Ponziana. Il diverbio tra i due uomini italiani, attuale compagno di una donna e l'ex, è diventato via via più violento, sino a scaturire nell'uso del coltello da parte di uno dei due. Stando alle prime informazioni fornite dalla questura, il ferito non sarebbe in gravi condizioni. Una coltellata avrebbe raggiunto un gluteo e un'altra un piede, ma è stato comunque in pronto soccorso curato dai sanitari del 118. La squadra mobile sta indagando per ricostruire l'esatta motivazione e la dinamica della colluttazione. Sono state istituite, anzi bisogna istituire le zone rosse in diverse aree di Trieste come quella in Largo Barriera per contrastare i fenomeni di violenza. È quanto annunciato questa mattina alla nostra emittente dal sindaco di Trieste Roberto Di Piazza. Sentiamo. Io penso alla zona rossa, farò delle zone rosse in città dove naturalmente ci saranno delle attenzioni particolari.
I controlli rafforzati su disposizione della questura qui nella zona di Largo Barriera, come potete vedere dalla camionetta e dalla volante, sono già scattati, ma il sindaco di Trieste Roberto Di Piazza, come avete sentito dall'intervista, insieme al prefetto Signoriello, pensano a delle zone rosse speciali in diversi punti della città. Qui in Largo Barriera ovviamente l'attenzione è alta dopo il caso della rapina a 2 triestini e dopo la rissa fra cittadini stranieri, afghani e pakistani, collegate a questioni di droga, una sorta di regolamento di conti per cui sono scattate ben 7 denunce. Cosa sono le zone rosse? Beh, sono i nuovi provvedimenti del Viminale che abbiamo visto già applicati in occasione del Capodanno in piazza nelle varie città italiane, con orari specifici per la chiusura dei locali, questioni collegate alla impossibilità di utilizzare il vetro, per esempio, per le bevande alcoliche, piuttosto che ovviamente un rafforzamento specifico dei controlli di sicurezza con misure speciali che verranno spiegate nel dettaglio quando verranno effettivamente istituite. Stiamo studiando con Sua Eccellenza il Prefetto delle cose particolari, anche perché Trieste non è come Milano, come Firenze, come altre città. Ci sono questi banditi, chiamiamoli più o meno minorenni, ma comunque stiamo pensando a delle zone rosse in città. Quindi dove ci saranno controlli specifici delle forze dell'ordine e anche regole, diciamo così, diverse. Esatto, e chiusura dei locali. A Trieste ricordiamo già le ordinanze nella zona di Piazza Perugino, nella area anche davanti alla stazione centrale, e il rafforzamento in diversi momenti dell'anno dei controlli in Piazza Goldoni. Intanto in Largo Barriera la polizia presidia la zona particolarmente delicata in questo periodo. Una viabilità allargata per rendere più fluido l'ingresso in città e nuovi parcheggi sia per i bus che per le auto sono gli elementi del progetto per il lungomare di Barcola per la parte di competenza comunale. Vediamo. In attesa dell'interramento a mare, che non si fa in 2 giorni perché deve andare a Roma, passano anni, intanto con Michele Babuder abbiamo deciso di prendere 2-3 metri all'interno della collina presente sul bordo strada e faremo una cosa molto simpatica e così cercheremo di risolvere quel problema delle file che ogni anno, tutta l'estate a Barcola ci sono le file, più posti auto e naturalmente una corsia in più. Risolvere l'imbuto dell'ingresso alla città nei pressi di Miramare e dotare il lungomare di più parcheggi sia per i bus turistici che per le auto dei bagnanti. Sono gli obiettivi del progetto Comune-Regione per la Barcola del futuro per la parte di competenza comunale, ovvero viabilità, servizi e verde. Alle indicazioni del sindaco, l'assessore alle politiche del territorio aggiunge alcuni particolari. L'assetto viabilistico potrà cambiare conformazione nelle aree che la Regione prevede di allargare verso il mare e soprattutto noi abbiamo studiato comunque un progetto di rivisitazione della viabilità nella parte a monte, quindi in quella che sta più vicino al costone roccioso di Viale Miramare, proseguendo in direzione di uscita della città. Per quanto riguarda la direzione d'ingresso alla città, l'assessore conta di portare in aula la delibera entro la primavera. Prevede che nei pressi della nota Labarda della Costiera venga creato un parcheggio di superficie per gli autobus, che sotto il costone, quindi di fronte a un noto stabilimento balneare o dove adesso c'è un parcheggio arrivando da Miramare sotto, venga creato o progettato, pianificato innanzitutto un parcheggio interrato di modo tale da sollevare il carico di autovetture che intasa quel piccolo vialetto che porta dal bivio fino a Miramare, quindi riqualificandolo. Non ve lo nascondo, c'è la proposta delle terrazze del bivio che io continuo a sostenere da 3 anni passati, se non 4, in ottica di pianificazione. Con Di Piazza nessuna frizione, avanti con le opere per rifare il lungomare di Barcola, parla l'assessore regionale alla difesa dell'ambiente Fabio Scocimarro. Una premessa, qualcuno ha messo in giro delle voci che sono completamente false di eventuali contrasti, non ce ne sono assolutamente, forse qualche invidioso o qualche teorico del no se pol, ma assolutamente. Il progetto è stato condiviso con il comune, si chiama CORE, Comune Regione, prevede, lo sapete, una parte a mare che verrà leggermente ampliata e poi verrà fatta completamente la costa artificiale come oggi
è stato fatto dall'uomo nel corso dell'ultimo secolo, verrà cambiato in maniera di resistere ai cambiamenti climatici e di poter aumentare la possibilità di andare al mare. Quindi una vera e propria rivoluzione in positivo che la popolazione, e presumo anche i turisti, hanno già condiviso, e quindi gli atti sono pronti, verranno depositati, la parte a terra compete al comune, quindi il sindaco, dovranno decidere come e quando modificare la viabilità. Importante è che il nuovo piano regolatore, cioè la variante del piano regolatore, preveda la possibilità di allargare leggermente la costa artificiale di Barcola per ospitare quelle bellissime insenature che sono il progetto. Poi ovviamente questo è l'idea progettuale. Nel corso di quest'anno dovranno essere, oltre che il piano regolatore e la variante, dovrà essere messo in cantiere anche un progetto definitivo. In quel momento si vedranno quali sono effettivamente le opere da fare, quindi i parcheggi, le corsie e quant'altro. Ma questo è un qualcosa che riguarda la parte a terra, la parte asciutta come la chiamo io. Io mi occupo soltanto della difesa a mare e della possibilità che, mettendo in sicurezza tutta la costa di Barcola, a quel punto si possa anche usufruire in maniera migliore per quanto riguarda andare al bagno, come diciamo noi triestini. Prosegue l'iter dei lavori per il nuovo centro di raccolta a Giarizzolo, il quinto della città di Trieste. Il centro sarà il più grande della città. Oggi il gesto simbolico con la posa della prima pietra. I lavori sono già partiti da 2 mesi circa e sono lavori che termineranno a fine ottobre, quindi siamo confidenti che entro fine anno di essere qui un'altra volta per fare un'inaugurazione poi di questo nostro nuovo impianto. Entrano nel vivo i lavori di Acegas, APS Amga e Comune di Trieste per il nuovo centro di raccolta in realizzazione a Giarizzole grazie ai contributi del PNRR con un quadro economico da 1.400.000 euro. Oggi il gesto simbolico, la posa della prima pietra ad opera dell'assessore alla pianificazione territoriale Michele Babuder. La zona è stata spianata dopo i servizi di demolizione dei vecchi manufatti. L'area coinvolta dal progetto si estende su una superficie di 4.400 metri quadrati e il nuovo centro di raccolta sarà il più grande di Trieste. Quello che sorgerà in via di Giarizzole 45 andrà ad aggiungersi agli altri 4 che sorgono a San Giacomo, Campomarzio, Roiano e Opicina. Sostanzialmente questa era un'area storicamente scoperta, perché gli altri 4 centri di raccolta che ci sono a Trieste coprono altre aree, mentre questa, che è la zona E, sostanzialmente è una zona scoperta. Abbiamo visto che i cittadini a Trieste apprezzano molto i centri di raccolta, perché gli altri 4 centri di raccolta danno un contributo per il 20% della raccolta differenziata, quindi questo è sicuramente un servizio che è molto apprezzato, e quindi pensiamo che con questo nuovo centro, del quale stimiamo un contributo alla raccolta differenziata del 5%, possa essere quel boost, possa essere quella spinta che poi porti Trieste a raggiungere nel 2026-27 una raccolta differenziata di oltre il 60%. Il paventato trasferimento della scuola media Stuparice da strada di Rozzolo al Molo IV, necessario per i lavori di ristrutturazione dell'edificio, preoccupa le famiglie degli studenti che hanno avviato una raccolta firme. Chiedono di valutare le possibili alternative o almeno un autobus navetta dedicato per portare i ragazzi a scuola. Laura Buccarella. Noi innanzitutto vorremmo chiedere un aiuto per la gestione di questo trasferimento. Genitori in allarme per il trasloco della scuola media Stuparice al Molo IV a partire dal prossimo settembre per consentire i necessari lavori di ristrutturazione dell'edificio di strada di Rozzol. A preoccupare soprattutto la distanza. La scuola contenitore, pensata proprio per ospitare gli alunni degli istituti in fase di recupero edilizio, dista circa 5 km dalla sede originaria. Una posizione che rischia di creare non pochi disagi alle famiglie degli studenti, sia di quelli attuali che dei futuri iscritti. Abbiamo istituito una raccolta firme su change.org e ad ora siamo a oltre 300 firme, quindi ovviamente più siamo meglio è. I bambini sono piccoli, sono undicenni quando cominciano la prima media. E un trasporto in sicurezza dedicato sarebbe secondo noi la soluzione migliore. In tanti di noi abbiamo fratelli alle scuole elementari, quindi ovviamente alla stessa ora far entrare i bambini sia qua che a 1 chilometro di distanza o forse di più. È per questo che appunto qualche aiuto con
non so, un bus navetta o quello che sia, per noi potrebbe essere utilissimo. L'edificio necessita di lavori di portata tale da non consentire lo svolgimento contemporaneo delle lezioni, di qui le scelte del trasferimento al Molo IV, che, se i lavori procederanno al ritmo sperato, durerà un anno. Non siamo contrari, anzi ben venga la ristrutturazione, ne ha bisogno l'edificio. Quello che è necessario è appunto gestire in modo meno difficoltoso il tutto. L'assessore all'istruzione Maurizio De Blasio ha assicurato che insieme alla collega ai lavori pubblici Elisa Lodi incontrerà già in settimana la dirigente e le famiglie della scuola per cercare insieme possibili soluzioni. Nessun trasloco invece per gli alunni dell'adiacente scuola elementare Giotti, che dovranno coabitare con il cantiere già in corso e impostato per blocchi distinti. E allarme cinghiali a Muggia. Il sindaco Polidori ha emanato un'ordinanza che impone il divieto di dar da mangiare a questi pericolosissimi animali. Umberto Bosazzi. Il filmato inviato da una cittadina al comune rende evidente un dato, che anche Muggia deve affrontare l'emergenza cinghiali. Il sindaco Polidori ha preso atto della situazione, invero relativamente nuova per la cittadina istroveneta, ma che sta causando già danni e seri problemi, ed intanto esorta gli abitanti a mettere in atto vere e proprie difese dei propri fondi. Attenzione a recintare anche sottoterra, quindi nel mezzo metro sotto il livello del terreno, con reti elettrosaldate, e cominciare a fare prevenzione, perché questa è la cosa più importante. Non basta. Per far fronte al problema, il primo cittadino ha predisposto un'ordinanza che di fatto individua e sanziona quel comportamento apparentemente innocente, ma che in verità esercita un ruolo non da poco alla base del fenomeno. Tra l'altro in linea anche come ha fatto il Comune di Trieste, proprio perché l'emergenza sta aumentando, un'ordinanza di divieto assoluto di dare cibo agli animali, e questo dovrebbe, spero, essere un deterrente, quantomeno per far prendere coscienza alle persone di quanto il fenomeno comincia a essere preoccupante, anche per l'incolumità delle persone stesse. In coda, Polidori sottolinea come la disposizione regionale al momento obblighi alla cremazione delle carcasse degli animali abbattuti per arginare i pericoli, con un dispendio economico significativo per le casse comunali. Meglio sarebbe, valuta il sindaco, ritornare ai centri di macellazione. Per cui un appello anche alla Regione che metta mano di nuovo alla normativa per poter vedere di nuovo questa come una risorsa, quindi anche consumare la carne di cinghiale invece di doverla smaltire in appositi centri con costi elevatissimi. In merito all'incendio alla scuola media Caprin, con cui abbiamo aperto appunto il nostro telegiornale, arriva il comunicato stampa anche della ditta Monticolo Enfoti, che sta appunto eseguendo i lavori di riqualificazione. L'incendio, si legge nella nota, ha avuto origine durante le lavorazioni su alcuni pannelli di isolamento termico. Grazie alle rigorose misure di sicurezza adottate e alla tempestiva reazione del personale presente al cantiere, il fuoco è stato immediatamente circoscritto e messo sotto controllo con l'uso degli estintori disponibili. Il personale adeguatamente formato per gestire l'emergenza ha operato con professionalità e velocità per garantire la sicurezza dei lavoratori e dell'area circostante. Si rassicura la cittadinanza e i media sul fatto che l'incidente non ha causato alcun ferito, non ha compromesso in alcun modo la sicurezza del cantiere e dell'ambiente intorno. Monticolo Enfoti adotta i più alti standard di sicurezza nei propri cantieri, ponendo al centro la tutela delle persone e delle infrastrutture. Poi la ditta ringrazia i Vigili del Fuoco per la prontezza ed efficienza dimostrata appunto durante questo intervento. Ci spostiamo a Monfalcone. Antonio Garritani, attuale sindaco reggente della città dei cantieri, ha annunciato che al termine del mandato non si candiderà per le prossime elezioni. Io non faccio sti giochetti, io non sono un politico di professione, ho dedicato questi 8 anni e mezzo della mia vita a un incarico che, come ho scritto nel comunicato, mi ha dato veramente, mi ha entusiasmato. Se avessi voluto parlare con Fratelli d'Italia per qualche motivo politico l'avrei fatto. Si smarca totalmente dai giochi di potere, annunciando l'abbandono della politica, quantomeno di quella monfalconese. Il sindaco reggente Antonio Garritani annuncia l'addio dopo la scadenza del mandato, che coincide appunto con le elezioni nella città dei cantieri. In questo momento fra i candidati a sindaco c'è il consigliere regionale del PD Diego Moretti, che ha incassato l'appoggio di tutto il centro-sinistra, e il leghista Luca Fasana, assessore alla cultura e turismo e braccio destro del già sindaco Anna Cisint, che parrebbe essere la figura di riferimento del centrodestra. Dunque una partita a due. Quel che è certo è che
Garritani, in quota Fratelli d'Italia, non si candiderà alle prossime elezioni, ma traccia un bilancio del suo lungo operato a Monfalcone e assicura il massimo impegno fino alla fine del mandato. Farò fino all'ultimo giorno il mio dovere e anche di più, finché resterò in carica, però con le prossime elezioni non mi candiderò dopo 8 anni e mezzo. Questa è la decisione che ho preso, ma senza polemiche di nessun tipo verso nessuno. Ho fatto il mio percorso, sono arrivato a un buon livello, sono soddisfatto di quello che ho fatto, ho messo il massimo del mio impegno, continuerò a farlo fino all'ultimo giorno, ma tutto qua. Dopo 8 anni e mezzo ho detto: ho fatto il mio percorso, basta così. Ci fermiamo per la pubblicità, torniamo fra poco, state con noi. Non sarà come 3 anni fa. Angelo D'Adamo, presidente provinciale Federconsumatori, guarda con preoccupazione agli aumenti delle bollette dell'energia, ma non prevede gli tsunami del 2022 e illustra un accorgimento per tutelarsi. Sono previsti senz'altro aumenti, come c'è stato anche per il mercato tutelato nell'ultimo periodo, che per il prossimo trimestre comunque c'è un aumento dell'energia elettrica del 18% e questo comunque naturalmente poi comporterà a strascico una serie di aumenti, per cui diciamo che quello che abbiamo all'orizzonte è senz'altro non positivo. Il presidente di Federconsumatori Angelo D'Adamo non ha dubbi, la madre di tutte le battaglie che da qui a qualche settimana si dovrà tutti affrontare è rappresentata dall'incremento delle bollette dell'energia e in vista di un periodo che si annuncia preoccupante vi è un unico aspetto non negativo e riguarda il raffronto con quanto accaduto un paio d'anni fa. Siamo in salita, però non credo che si arriverà al picco che abbiamo avuto nel 2021-2022. In ogni caso, a fronte di una serie di interlocuzioni con il governo per agire su alcune voci delle bollette, Federconsumatori, che già immagina di fornire assistenza ad un numero importante di cittadini, individua un accorgimento da sottoporre a tutti. L'accorgimento particolare è intanto cominciare a utilizzare meglio internet per fare i raffronti e i confronti, ecco perché tanta gente ci rendiamo conto che al primo che gli offre un risparmio di chissà che natura cede, quindi acconsente e poi invece la realtà è tutt'altro. Ecco, quindi questo è il primo dato, informarsi bene prima di fare una scelta e non accettare in maniera passiva le proposte che gli vengono propinate, ecco appunto. Il sindaco Roberto Di Piazza ha consegnato oggi nel salotto azzurro del municipio il riconoscimento al triestino Marco Bazzara, premiato a Parigi per il miglior profumo naturale dell'anno. Marco Bazzara, con le più sentite congratulazioni per aver conseguito il premio più prestigioso come miglior profumo naturale dell'anno. Marco Bazzara ha ottenuto un grande successo ai New Luxury Awards di Parigi, aggiudicandosi il premio più prestigioso come miglior profumo naturale dell'anno. Unico triestino a vincere questo premio e primo italiano dopo molti anni. Il sindaco Roberto Di Piazza gli ha quindi consegnato un riconoscimento nel salotto azzurro del municipio. Quest'anno ho avuto la fortuna di riuscire in finale ad ottenere questo primo posto come miglior profumiere dell'anno. Oltretutto vincendo a Parigi questo contest di profumeria naturale famoso, internazionale, quindi un respiro internazionale, porta fondamentalmente Trieste all'apice e alla vetta. Questo grazie anche a anni di studio, ma soprattutto di pratica, grazie all'apporto di grandi esperti, ma anche di un filone familiare che porto avanti da anni, collegato a quello che è un ambito sensoriale prettamente connesso al caffè, ma dal caffè poi sono riuscito, come dire, ad espandere questa mia passione a tutta una serie di universi sensoriali per poi approdare a quello che è il mondo incredibile della profumeria. La nota famiglia triestina del caffè ha colto l'occasione per annunciare lo svolgimento dell'8ª edizione del Trieste Coffee Experts il prossimo dicembre. Sì, da promotori, poi per quello che riguarda il mondo del caffè, il nostro scopo è quello di fare rete il più possibile, quindi di unire diverse realtà internazionali e nazionali per parlare di caffè, ma parlare di caffè da un punto di vista di sostenibilità, di educazione, di innovazione e soprattutto di amicizia, perché questo rappresenta il mondo del caffè. Il futuro europeo della Pallacanestro Trieste nelle Coppe Europee, il presente con la sfida alle Final 8 di Coppa Italia con Trapani. Ne abbiamo parlato ieri sera al Caffè dello Sport con uno dei leader della squadra, Markel Brown.
Ovviamente è il momento di tracciare anche un po' un bilancio dopo questa vittoria con Pistoia. My assessment is I feel like that we can play with any team in the championship. Abbiamo dimostrato di poter giocare alla pari con qualsiasi squadra di questo campionato e abbiamo un buon bilancio nonostante i tanti infortuni. L'importante è stare uniti e stare sani, soprattutto in questa seconda parte di campionato, e potremo sicuramente fare ancora di più. Markel ha giocato in NBA, in Eurolega, poi ha giocato in Russia, in Turchia, in Israele, in Spagna, insomma un po' dappertutto. I think we can hopefully push it to a Euro Cup, Euroleague team. E questa è una società che può sicuramente ambire andare in Eurocup e chissà in futuro anche in Eurolega. Ogni anno bisognerà spostare, diciamo, l'asticella più in alto, c'è un buon gruppo, c'è una buona società, quindi credo che in futuro ci si divertirà con la pallacanestro a Trieste. Markel ha vinto la Coppa Italia l'anno scorso con Napoli, quindi insomma noi tocchiamo ferro, ma insomma gli chiediamo anche quali sono i segreti per affrontare una competizione, le Final 8, in cui giochi quasi ogni giorno. Key for us is just going in there and focusing on what we do. Non abbiamo niente da perdere, siamo arrivati settimi, ci sono qualificati, dobbiamo prendere ogni partita alla volta tenendo presente di cercare di fare sempre quello che sappiamo fare bene in ogni singolo aspetto, essere molto focalizzati su questo. Chiaramente è un traguardo importante, ce la metteremo tutto. We will play against Trapani and at home at Palla Trieste was a battle. Yes, it was. It's going to be another battle going into the Coppa. Trapani is a great team, but ci sarà un'altra battaglia, però dice anche che matchiamo con loro, cioè a livello di ruoli, è una squadra contro cui possiamo lavorare e fare bene, quindi non vedo l'ora di essere in campo e provare, insomma, a batterli. La sfida di Luca Fiordilino, centrocampista di grande livello che ha abbracciato la missione salvezza della Triestina, pensando però in prospettiva un futuro vincente nella città della Bora. Vediamo. Fiordilino, il tiro da fuori area! Fiordilino! Perché hai accettato una sfida come questa? Perché non è facile dire a gennaio vado a giocare alla Triestina, certo so che è arrivato Tessel, però la situazione di classifica è complicata, quindi bisogna avere grandi stimoli per dire ok, vado, accetto questa sfida. Eh sì, era una sfida che mi piaceva, sono sincero, è stata anche la mia famiglia a convincermi di venire qua, perché comunque è una sfida molto importante. Io credo che secondo me la Triestina in questo momento ci dobbiamo salvare, perché è la verità, cioè, la classifica parla chiaro, quindi dobbiamo salvarci, però secondo me in futuro si può fare bene. Che visione hai, essendo arrivato, diciamo così, a stagione in corso e avendo anche più obiettività magari rispetto a noi, che obiettivamente abbiamo visto una rivoluzione copernicana, cioè praticamente dal bianco al nero tra quello che vedevamo prima della Triestina e quello che vediamo oggi? C'è stata una svolta incredibile. Io sì, ho giocato tanti anni in Serie B, ma sono partito anche dalla C, ho fatto 2 anni in C e so cosa significa giocare in Serie C, e se non vai, come ti ripeto, con la testa giusta anche in questi campi rischi che fai brutte figure. È vero che la Triestina era proiettata a vincere il campionato, tra virgolette, però se si ritrova in questo momento lì delle cose sono state fatte male, quindi bisogna svoltare e bisogna farlo al più presto possibile. Ti chiedo subito una parola proprio sull'autore dei gol, Marco Olivieri, perché insomma credo sia molto importante trovare un punto di riferimento in attacco. Devo dire che anche l'Azraq ha segnato 2 gol, è arrivato Udo e anche lui è andato subito in gol, però lì davanti veramente si è sbloccato qualcosa, e avere un giocatore, credo che oltre a segnare ha anche questa voglia di dire prendo io la palla, vado io sul dischetto, non è da poco, perché vuol dire che c'è grande convinzione, no? Sì, certo, Marco io lo conoscevo anche a Venezia, perché per un periodo ci siamo allenati anche lì insieme. È un giocatore importante che ci darà sicuramente una mano, ha tanta esperienza anche lui, quindi è normale che si prenda delle responsabilità, ma lui se le prende volentieri, perché sa che è un giocatore per noi troppo importante. È tutto dal notiziario di Tele4, fra poco l'approfondimento del post TG con il vice direttore Ferdinando Avarino. Vi lascio in compagnia nel frattempo del presepe di Renata. Buona serata.